Vincenzo che stai facendo? Stai imparando l'arabo? L'arabo? Sì, io sono una poligama, so tutte le lingue E che c'è tra la poligamia con le lingue? Scusa, si coward! E che significa si coward mo? Cabano e muc! E che vuole muc mo? Muta, muta vicino a me! Calawi! Tu non stai bene! Si coward! Si coward dai sort! Calawi! Solo stai due parole, sai? Cabano e muc! E frel, cazzo hat! Mi picchi? E vabbè, non importa! Ma ti faccio frel? Subito, subito dai carabinieri, subito! Mi porto io dai carabinieri a suon di paccheri, scema! Uè, ho appena finito di lava a terra, aspetta in camera! Zetta! Ma zetta a chi? Zetta! Ancora? Zetta! Ma si è buggato? Non mi devi toccare! Ma non stai buono! Non ti azzardare mai più! Lasciate la porta che ti rompa! Aaaaaaah! Aiutatemi! Che fai? Scendi! Scendi, muoviti! Ma perché a me? Perché? Capito, papite, mamma, ti scendo! Che dov'è ora, figlio? Io non ci faccio chiudo! E' merutto, cacchio! Sì! Ah! Sinceramente lavo, lavo, lavo tutto quanto io da sola non mi aiuta mai nessuno come devo fare... C'è un cacchio da mangiare in questo parcine! Ma vuoi un po' cacchio! Tampano e mouk! E' mouk del pacifraio! Ma stai sempre con un telefono in mano! Da quando è che gioco a questi giochi qua mi sento più rilassata! Come no! Vabbè! Ah, comunque vince! Aaaaaaah! E meno male che stavi più rilassato! Calawi! C'è C, sua! Mamma, mi hanno detto che con la liner così sembra una persiana! Ma che vuol dire che sembra una tapparella? No, io non ce la faccio! C'è persiana la persiana? No, persiana le persone! Come le chiami? I persiani! Aaaaaaah! E i persiani chi sono? Quelle persone che si sono perse? Cioè, quindi sembro persa! Va caca! Mamma! Che vuoi? Ma aiuti a capire questa cosa! Qua c'è scritto sleep con la luna che significa buonanotte! E allora io quando mi metto le mutande sleep che cacchio mi metto addosso? La buonanotte! No, io mi rifiuto! No, no, mi dispiace! Io non lo capirò mai! Preferisco l'arabo! Per me è più facile! Sì, cawe, mouk! Ma qua, arabe, tu sei scemo! Caraba! Caraba! Gli voglio cambiare video! Come ha già fatto? Cioè, non è possibile! Vincere! Ma che c'è? C'è? Basta! Io non ce la faccio più! Perché a me, Gesù? Perché? Io ho un biglietto per sola andata a Timbuktu, ha già fatto! Anthony ti ha regalato le mimose! Ucbam! Chi hai mostro, Anthony? Qua mimoso! Anthony mi ha regalato la rottura di tre quarti di minchia! Ma stuca fuori a moto! Minchia, vedi che io vado? Levami solo i panni da fuori! E vabbè, non importa! Non importa cosa! Levali che sono asciutti! Se no, l'umidità poi si ribagnano! Subito! Subito! Da carabiniere! Subito! Due panni! Ma dove fai? Mamma, ma che c'è? La cipolla? Mi ho messo a bocca! Mangia! Subito! Ma proprio subito! Da carabiniere! C'è per un po' di cipolla! Subito! Ma non magna! Pisciti e... Minchia, io esco! A pranzo non ci sono! E chi mi cucina? Cucinati da solo! Ormai sei grande! Subito! Subito! Dai carabinieri! Subito! Vabbè, baci e poi ti cucini! Ciao! Auguri per il tuo compleanno! Questo è il mio pezzerino! Cos'è? Wow! Dei calzini col vino! Ti piacciono? Subito! Ma proprio subito! Dai carabinieri! Subito! Oh! Io l'ho fatto con il cuore! Vinceva da fare la spesa! Ma mi prendi la nutella! Va bene! A dopo! Ecco mi sono tornata! Ma hai preso la nutella! Uh! Mi sono dimenticata! Ecco cosa dovevo prendere! Subito! Ma proprio subito! Dai carabinieri! Subito! Oh! Ma oggi dobbiamo andare dal dottore! Ormai sei grande! Vacci da solo perché io ho da fare! Subito! Dai carabinieri! Subito! E mentre vai dai carabinieri vai pure dal dottore! Scemo! Dicei io e tuo padre la settimana prossima andiamo in viaggio! E io? E tu rimani qui col cane! E vabbè non importa! Bravo! Subito! Ma proprio subito! Dai carabinieri! Subito! C'è ciso tu questi carabinieri! Cioè fatti una casa vicina a loro per tutte le volte che ci vai! Com'è andato il compito? Bene ma ho preso 7! E Luca quanto ha preso? Allora subito! Subito dai carabinieri! Lo sapevo! Ho preso più di te! Sono un ciuccio! Subito dai carabinieri! Ma è Pasqua e non mi hai fatto l'uovo Kinder! Ma ormai sei grande! Che ha fatto sto? Subito! Subito dai carabinieri! Subito! Ua sti carabinieri non ti potranno più vedere! Stai sempre là! E che palla! Vincei come si fa sta cosa sul telefono? Ma sto studiando! Ya un attimo è urgente! Subito! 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 Subito lo dico io! Subito! Ma proprio subito! Mi devi aiutare! Mamma! Tu ti ricordi chi sono Abramo ed Eva? E chi cacchio so sta Abramo ed Eva? Saranno i primi che sono andati sulla luna! Io sto scioccata! Cioè mi sciocca sempre di più questo! Vince! Carba! Carba! Che stai facendo? Vuoi che il malocchio se ne va a fa un pippa? Oh Gesù! Devi ripetere con me subito queste parole! Subito! Io sto devastata! Basta! Ti serve una candela accesa? Ma quella è la mia candela! Un oggetto qualunque! Aiutate mamma prego! Carba! Carba! Ma che stai facendo il posseduto? Carba! Mamma ho paura! Carba! Umeriamo! Pidiamo pure un fuoco! Fenel! E sto scema! Fenel! Perché mi guardi? Che c'è qualche problema? Quando passo io ti devi girare! Basta! E' il maveruto! E' il maveruto! E' il c'è il c'è il suo! Ma va qui! Subito! Ma va subito da carabinieri! Subito! Ho preso tutto! Mi devi portare a Dubai! Ho bisogno di un viaggio e mi devo rilassare! Ma come Dubai? Bella e buona! Non mi interessa! Mi devi portare a Dubai! E' sta cazzo da cittura! E' porca... Oh! E' che cacchio! Mi devi portare a Dubai! Io mo ti devo portare solo a scuola! No! Dobbiamo andare a Dubai mamma! Ma qua Dubai! Ma che ti pensi che sta macchina si trasforma in un jet privato e vogliamo a Dubai? Bella e buona! Dobbiamo andare a Dubai! Con i soldi di chi? Che non tengo un euro! Dobbiamo andare a Dubai! Oh! Subito! Basta ci va a piedi a scuola! Io ci rinuncio! Non già faccio più! Vaffanculo va! Vincenzo mettiti a posto tutto quel casino che hai fatto! Zeta! Cosa? Zeta! Ma ti do un ceffone che ti ribalto! E che assordore minimamente! Ma se vu buona! Ma crede? AAAAAA! Secondo voi è normale una creatura accostica? È normale? Scendi più sotto che c'è qualcosa per te! Obes! Chico, perdona le car utca capandere non è colpa sua sei scema! Zeta! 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 Si eppure è buggato! AAAAAAA! ZETETA! E ma tu facci li prendi in buono! AAAAAAA! Autore dei sorrisi